Ottima idea perché ci vorrebbe un'eternità per togliere la schiuma super appiccicosa da feste dai miei dolcetti Pinky, ho paura che dovrei comunque comprarne degli altri Certo che se Zecora vivessi in città non saremmo costrette ad affrontare la parte più buia della foresta per uno shampoo Pensi che Foto Finish vorrà fare una foto alla mia criniera? Beh ecco, credo che il tuo stile non sia adatto per questo particolare reportage Foto Finish ha viaggiato ovunque per trovare le criniere più belle Anche in Yak Yakistan Gli Yak non hanno esattamente delle criniere e non penso che il loro stile sia quello che lei sta cercando Anche se a questo momento non lo ha nemmeno il mio Non ti preoccupare, Zecora riuscirà sicuramente a darci una zanna Credo tu abbia ragione Ehi occhi inquietanti, perché non mi fate una foto alla fine di una buona volta? Forse è meglio di no, farmi fare foto in questo stato è ciò che sto cercando di evitare Sei sicura che sia sicuro? Di sicuro sembra strano, ma tranquilla ho un talismano Dopotutto questo è un vecchio metodo antiviruviano Sono sicura che i cupcake si puliranno in un batter d'occhio Dovresti comprarne davvero degli altri Per la criniera ovviamente questo flacone basterà il mio shampoo super saponoso userà Ah, meno male che salievo, ero preoccupata, avevo paura che la mia criniera non sarebbe stata pronta per il servizio Ah, avevi ragione a essere preoccupata Ho imparato col tempo che la criniera è complicata Ah, non dirla a me Pulire di per sé è una soluzione semplice Ma un rimedio magico può causare qualcosa di tragico Sul serio? Sul serio? Ci sono storie che potrei raccontare e le criniere far pienizzare Spaventosi tentativi, non trovo altri aggettivi Ma in genere adoro i racconti, ma non sono sicura di sopportare un'altra sciocca sulle criniere Invece io adoro le storie dell'orrore C'è la storia del ricciolo contagioso che passava da criniera a criniera Oppure c'è quella delle doppie punte della loro barbiera Molto bene, è estremamente divertente Grazie per lo sciopo, ciao ciao Qualcosa su dei buccoli che continuano ad arricciarsi Fino che il tuo corpo non diventa un buccolo enorme C'è anche una storia che avevo quasi dimenticato Di un poni di terra nel suo negozio affacentato Questa storia mi ricorda qualcosa Che strano Che io sia più chiara sarà meglio altresì L'angolo zuccherino non puoi pulire da qui Ho capito Zecora, so cogliere i segnali Con solo poche gocce qualsiasi pasticcio migliorerai Se molto concentrata sul tuo obiettivo rimarrai Non sarà difficile concentrarsi sulla schiuma super appiccicosa Quella è l'unica cosa che si riesce a vedere Zecora ha detto che ci vuole soltanto qualche gocciolina Ma immagino sia meglio abbondare Non si sa mai Ricordatevi di concentrarti solo sulla schiuma Non vogliamo togliere nient'altro per errore Saponoso Una dolce rilassante ti dà davvero l'occasione Di concentrarti sulla pavolosità della tua criniera Non ha proprio un ottimo profumo Ma almeno questo lavoro La mia criniera sembra già più legge... La mia criniera sembra più legge... La mia criniera sembra più legge...